a tutti, sono Ernestina dalla Corte Lucio e benvenuti a questa trasmissione speciale. Oggi vi presenterò questi amici di Bellunesi nel mondo, ma anche amici miei personali. Siamo in una giornata molto speciale. Venezia, tu che sei consigliere ABM, storica collaboratrice dell'associazione, ti chiedo di presentarti per i nostri ascoltatori, ma anche presentarmi un po' questo bel gruppo di famiglia che abbiamo qua. Ok, io sono Venezia Simoe, sono da anni consigliere dell'ABM, sono nata in Uruguay, ma ho sposato un bellunese e da tanti anni mi trovo a Belluno. Oggi ho il piacere di farvi conoscere i miei amici di Uruguay che sono venuti a fare una visita da me e conoscere un po' Belluno. Il mio amico, che si chiama Rodolfo Verocai, le sue origini sono di Cortina d'Ampezzo e è qui proprio per ritrovare le sue radici e farla conoscere a sua figlia e a sua nipote. Ecco, beh, sentiamo ora la tua voce, caro Coco Verocai, che ti ricordo già da tanti anni, amico di Bellunesi nel mondo, sì. E sei tu un bellunese nel mondo. Certo. Presentati un po' e raccontaci che belle ragazze abbiamo qua. Sì, va bene, io sono Rodolfo Coco Verocai, le mie origini sono di Cortina d'Ampezzo e vieni qua a portare la mia figlia e la mia nipote e sono molto Emozionato. Emozionato, sì, questa è la parola. Sei un papà orgoglioso che lavora tanto claro. per la propria famiglia. Sì, claro. Beh, ora diamo un po' la parola a Sì, queste claro. brave ragazze che sono delle sportive incredibili. Iniziamo da qua. Puoi per favore per i nostri ascoltatori su Radio ABM, Voce delle Dolomiti, presentarti, raccontaci chi sei e da dove vengono queste radici bellunesi. Bueno, sono Cecilia Verocai, giocatrice del rugby, come la mia nipote. Sì, siamo qua un po' come ha detto il mio papà per conoscere la città delle nostre radici e passare una Natale Capodanno insieme. Molto contenta di fare questa esperienza deportiva all'Italia, l'ho fatto durante 2 anni e adesso sono a Parigi un po' seguendo quella esperienza sportiva, ma sempre contenta di tornare all'Italia. Sì, certamente. Che abbiamo qua? Presentati per favore per i nostri ascoltatori. Bueno, io sono Antonella, ho iniziato quest'anno a giocare rugby qua in Italia, fa 2 mesi che sono qua, imparando l'italiano adesso. Ma va bene. Sì, ma parli benissimo, sì, dai. Sei giovane, quanti anni hai, se posso chiedere? 23, gioco rugby da 10 anni, da piccola. Sì. È tutta una vita. Sì, e attualmente gioco al CUS Milano di Milano. Ok, beh, mi viene da chiedere un po' com'è nata questa passione, che vedo che è una passione di famiglia. L'Uruguay ha una lunga tradizione con la squadra di rugby. Come si chiama la squadra? Los Teros. Las Teras. Bene, Sì. bravi. Beh, iniziamo forse da qua. Com'è nata questa passione per questo sport così che uno potrebbe pensare forse non così da donne, no? Sì, lo prima ha iniziato grazie al papà di Antonella, il mio fratello Germán, sì, che lui insieme a qualche amici ha veramente fatto una nostra squadra all'Uruguay che si chiamava Imaca. Bueno, abbiamo cominciato a giocare tutti insieme e un po' la famiglia come anche ha, come si dice, ha preso lo sport come parte della famiglia. Dopo anche i miei nipoti, Antonella e il suo fratello, e la verità per noi il nostro club è un posto dove la famiglia si incontra. Si incontra. Sì. E sì, è una forma di vita per la nostra famiglia, per stare tutti insieme, tanto così che adesso siamo in Italia per giocare insieme. È un vero orgoglio, un vero orgoglio. Sì, certo papà, complimenti caro Coco perché hai delle eredi anche molto, molto speciali. Sì, mi piace quello che dici tu
dello sport visto anche come un punto di incontro tra le famiglie, e mi viene da pensare un po' anche parte della tua e la vostra storia delle migrazioni, no? Come anche i migranti all'estero si riunivano in club, associazioni, per poter mantenere quei valori, condividere, fare un incontro tra famiglie. Forse anche tanti dei nostri ascoltatori ora stanno dicendo sì, la vecchia associazione, il vecchio club, che tanti sono nati grazie ai migranti italiani e anche bellunesi. E come è nata questa opportunità di giocare qua in Italia? Come si è data? Bueno, grazie alla Radici, perché per noi, per uruguayani, è difficile andare all'estero. Il mio papà tanto tempo fa ha fatto tutta la cittadinanza, ha cominciato a trovare un po' la storia delle sue radici. Quello è stato anche bello per tutta la famiglia, conoscere il passato, diciamo. E bueno, all'avere noi la cittadinanza qua in Italia possiamo, tanto Anto come io, giocare come cittadino. Sì? Sì, sì. Come cittadino? Sì, come cittadino e non come straniero. Sì. Sì, ma è bello perché per voi significa poter anche rivendicare quella eredità che voi avete. Voi siete discendenti di bellunesi in questo caso, di Cortina d'Ampezzo se non sbaglio. E so che tu, Coco, hai fatto un bel viaggio di turismo delle radici, anche promosso dalla Bellunesi nel mondo, tanti anni fa. Una parola per descrivere quel viaggio? Emozionante. Riconfortante, non so se è la parola. Sì. E io un bello ricordi, tantissimi. Anche Cortina d'Ampezzo è un posto bellissimo, solo già da sé, quindi figurati, no? È bello poter, ora che quel viaggio che hai iniziato tu, tornando alla terra della tua famiglia, ora anche porta tante gioie alla tua famiglia, ma a quella attuale, quella d'oggi. E ci spostiamo qua, che sei la più bella giovane qua che fa in radio. Raccontaci anche un po' come è nata questa passione, qualcosa ci ha già detto lei, ma come è nata dentro di te questa passione per il rugby? Mi nasce prima per il mio papà, che ha iniziato con questo. Gioco da 10 anni, anche gioco con il mio fratello. Sì, quando io ho iniziato, io ho 10 anni e lui ha 5. E giocavamo insieme, io e il mio fratello. Entonces sì, tutta la vita con questo. Non immagino senza il rugby. Mi piace quella, quindi una passione, ecco, una passione di famiglia, una passione personale. Non so, ti hanno mai fatto sentire diversa perché eri donna nel rugby o non va quello in quello sport? No. Okay. La mia esperienza personale no, ma sì sé che esiste veramente. E nella tua esperienza, tu che sei di un'altra generazione, forse hai vissuto qualcos'altro o ti sei sentita sempre... No, io penso che anche ha molto a che vedere in questo. Il nostro club, quando ha iniziato l'equipo femminile e il maschile, il maschile insieme. Per quello il nostro club non ha mai avuto quella differenza. Ma è certo che in altri club sono solo per il maschile e non hanno rugby femminile. E anche noi, la famiglia... Lei ha giocato con il suo fratello, anche io con i miei fratelli, con la mia nipote, come... Bene, no, ma che bello quell'esperienza, sapere, anche forse possiamo incoraggiare tante bambine, adolescenti che ci staranno sentendo per intraprendere questo sport che una volta pensa no, non è per le donne, ma che no, possiamo farlo benissimo anche, quindi scusate, no, ma certamente, ma è bello, anche lo dico da discendenti di Argentina, no, anche no, discendenti di bellunesi, e che abbiamo la nostra squadra, e so che anche tante belle partite che hanno fatto con l'Uruguay, noi abbiamo los Pumas, quindi contenta. Cosa avete in mente per il futuro a livello professionale, no? Nelle vostre rispettive carriere? Iniziamo da qua, cosa ti piacerebbe poter fare o continuare? Sì. Bueno, io sono un po' più grande, io ho 33 anni, penso che bueno, giocare questi ultimi anni della mia carriera sportiva nel meglio livello. Certamente Italia è un livello molto più alto che quello che noi abbiamo a Uruguay o a Sud America. Adesso sono a Francia, che è ancora un po' più alto, e niente, continuare a giocare, fare il meglio possibile e sfruttare l'esperienza. Ecco, certo, bravissima. E di qua? Per il momento lo stesso, sono appena arrivata in Italia, mi piace tantissimo la squadra, ma in un futuro
lo stesso, poter andare a altri paesi. Sì, sì. Anche per scoprire nuove emozioni, nuove squadre, no? Perché non è solo una. Quello mi piace anche tutto quello che avete raccontato di come è iniziato il vostro percorso. Se ora, per esempio, ci stanno sentendo giovani bellunesi che vogliono fare questo sport, un consiglio che vi sentite di dare, tipo a ragazzine che stanno ascoltando? Iniziamo da qua. E prima non avere paura, perché è difficile quando tu lo guardi e dici ah no, quel gioco pensiamo tanto, ma dopo che tu cominci a giocare è molto divertente, è molto affascinante, è bello anche essere parte di una squadra di amici e come tutto si impara a giocare, e andare a un allenamento di qualche club vicino e quello sicuro che ti porta a tanta bella esperienza di vita che è vero viverla. Sì. E qua te, tu che sei anche la più giovane, no? Alle tue coetanee o anche più piccole, cosa puoi dire? Lo più bello che ti porta al rugby è sì, gli amici, le compagne, la fiducia che ti porta alla squadra, ma anche di giocare. Questo è il più bello. Sì, molto brava perché anche studia allo stesso tempo. Cosa stai studiando? Così ispiriamo anche altre bambine. Cosa stai studiando? Programmazione del computer, l'ho studiato in Uruguay. Non è poco, sì, continuo questo. Ecco, tu hai continuato qualche percorso di studio? O? Sì, io sono laureata in scienza motoria. Sì, sempre ho lavorato in Uruguay, l'anno scorso ho lavorato qua anche alla scuola a insegnare rugby e adesso a Parigi ho un altro lavoro per quello della lingua e tutto, però bene sì, è bello giocare, anche poter studiare, fare tutto un po' parte della responsabilità e di quella disciplina che si impara con lo sport. Ecco, stavo giusto per chiederti innanzitutto complimenti perché fate un sacco di cose bravissime, complimenti anche qui al capofamiglia. Merito anche suo. Sì, immagino delle mamme, tutta la famiglia, no? Ma visto che l'abbiamo qua, com'è che ha cambiato il rugby la tua vita? In tutti questi anni che immagino tanti anni, come ha detto Anto, sì, non immagino senza giocare. E penso che tutta questa esperienza me l'ha portato lo sport. Prima nella mia città, dopo alla nazionale, che ho giocato tanto tempo insieme a Anto, che è veramente affascinante giocare per la tua nazionalità con la tua famiglia. E dopo tante opportunità come conoscere l'estero, abitare in un paese de nuestra raíz, de nuestras radici, conoscere la cultura, veramente abitare è diverso che stare in vacanza, tu conosci veramente come, tutto. E niente, adesso a Parigi non l'ho mai immaginato nella mia vita. Bella sorpresa, sì. Quindi possiamo dire che l'ha cambiata praticamente tutta e per il bene. Un sogno tra altro. Un sogno dopo l'altro, che bello. Quindi un semplice, fra virgolette, sport, non è semplice, ma diciamo un'attività che può nascere a caso e guarda come si cambia, vedendo sforzo e costanza da parte tua, no? Tanti sacrifici che immagino avrai fatto anche studiando e lavorando con il rugby. E te come ha cambiato? Sei giovane, so che non hai avuto tanto tempo. Per me la vita non ha cambiato tanto perché sono nascita quasi con il rugby. Gioco da 10 anni, la mia vita è la stessa in quanto al rugby. Ma sì, di questa opportunità di stare qua, conoscere altra cultura, altra lingua. Sì, che sempre ti arricchisce tanto la vita, anche la lingua della tua famiglia, delle tue origini, quindi immagino che quella parte è bella. Per te, e poi anche a te ti chiedo, cosa rappresenta sentire, o cosa ti muove dentro sentire il nome Cortina? Cortina d'Ampezzo, oltre al posto bello, bla bla bla. No, io ho ascoltato tanto del mio papà che ho detto una volta nella mia vita devo conoscere Cortina e meglio ancora con il mio papà e adesso anche con la mia nipote. 2 anni fa a Venezia mi ha fatto una intervista, io ricordo che le ho detto devo conoscere Cortina e fare quella bella foto sotto l'escudo della nostra famiglia. Sì, e adesso siamo qua per andare domani. Ma che bello, che gioia, sono così contenta di rivedervi, anche di far parte un po' anche di questa gioia che si sente e l'entusiasmo, quindi anche per te Cortina? Sì, immagino. Sì, lui sempre si è incaricato di contare la storia della famiglia, di Cortina. Sappiamo che Coco sei stato un bravissimo trasmissore di questa parte della vostra storia di famiglia, perché a volte
lo sapete, no? Tanti migranti all'estero, anche chi ci sta guardando su YouTube, sulla radio, può dire che la storia non veniva mantenuta per tanto dolore, perché la gente spariva, perché non volevano parlare. E quindi vedere oggi che siamo in questi tempi moderni, che la storia, almeno della vostra famiglia, continua ad essere presente e continuate ad onorare anche il vostro cognome, la vostra eredità di famiglia, è molto bello, e anche con una maniera così bella come lo sport, il rugby, no? Con queste brave ragazze. Sì, sì. Io sono così contenta, vi ringrazio per essere qua e vorrei chiedervi a tutti voi, perché diciamo sei anche qua con noi, anche tu Coco, un augurio per questo nuovo anno che sta iniziando, no? Di cosa dobbiamo avere, di cosa possiamo riempire questo nuovo 2024 che sta arrivando. Iniziamo da te. L'augurio ovvio di quello che c'è più bisogno nel mondo, di pace e serenità. Questo bello, con quello siamo più che sufficienti, non ci serve altro. Voi? Io. Disfrutare tutto la famiglia, tutte esas personas, seres queridos, sì, no sé cómo se dice. Cari. Sì, disfrutar quello che abbiamo vicino. Ecco, Sì. pace, approfittare i nostri cari, mi piacciono tantissimo. Io prima devo dire due parole, il sport aiuta alla mente. Sì. E dopo il mio augurio è che sì, piace e salute. È tutto, è tutto. Mi è piaciuto quello di come mens sana corpore sano, no? Se non sbaglio, come veramente lo sport cambia la vita di tanti bambini, adulti anche, tutte le età vengono colpite in buon senso dallo sport, e perciò è così importante quello che anche voi fate come famiglia, tutte quelle che danno una mano in qualsiasi modo perché il mondo dello sport possa continuare. Anche qui a Belluno abbiamo delle realtà di rugby che fanno tanto bene alle bambine, ai bambini, e poi le adulti che accompagnano le famiglie, no? Vabbè, così possiamo essere ore. Qua un augurio per il 2024? Bueno, aprovechar, no sé cómo se dice, approfittare l'opportunità della vita, di viaggiare, di giocare, di fare qualcosa al 100%. Mi piace, sì, ma ragazzi i sogni, compiere i sogni con pace, con salute, poter approfittare le belle cose che ci offre la vita, a volte ci offre cose così È una brutte. cosa che non è piccola, ma noi andremo a Cortina, ma a tante a vedere noi parenti, nostri parenti. Bene, facciamo una piccola pausa, visto, ma voi che piani avete per questi prossimi giorni? Raccontaci, ti va di raccontare, Coco? Io non so. Io. No, perché avevo sentito un viaggio di famiglia che state programmando. Dove lo passate questo Capodanno? Se posso chiedere? Sì, no, andiamo a Cortina domani, siamo 2 giorni, una notte, dopo torniamo a Belluno per Natale, e Capodanno andiamo a Parigi. Ma che stupendo, quindi anche avete scelto la provincia di Belluno, il territorio bellunese così caro a voi, per un momento così speciale come Natale con i parenti, quindi sono contenta e sono molto emozionata anche di rivedervi. Venezia, grazie mille, ragazzi, grazie mille, complimenti a voi che siete brave, belle, giovani, che state facendo un bel percorso anche nel mondo dello sport. Coco? È un orgoglio per me. Ti stavo per chiedere cosa senti, orgoglio, emozione, complimenti Coco. Vabbè, ai nostri ascoltatori certamente speriamo che questa bella chiacchiera tra amici più che intervista vi sia piaciuta tanto come noi, e ci rivediamo qui su Radio AVM. E anche i miei auguri di un stupendo 2024 pieno di salute, pace, sogni da compiere e tanta speranza. Vi salutiamo da qua, facciamo un bel saluto anche per i nostri uruguaiani nel mondo, bellunesi nel mondo. Facciamo un saluto per tutti loro. Ciao. E ciao a tutti. Ciao. Ciao a tutti.